Ciao amici e amiche del segno del cancro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 25 al 31 maggio. Prima di iniziare vi ricordo che è una stessa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente per avere qualche informazione in più. In descrizione al video trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli e i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura, andiamo ad inquadrare la vostra settimana, le energie più importanti che si muoveranno, i segni zodiacali da attenzionare, l'amore, le relazioni, il lavoro e le finanze. Come prima carta troviamo il bouquet, molto interessante perché già ci parla di un buon inizio, dove si vede qualche risultato, magari un avvenimento positivo, maggior spensieratezza e delle novità che possono essere un invito, un momento di felicità e di gioia, un ottenimento, un apprezzamento, forse anche un dono. Troviamo la carta molto positiva, può essere molto positiva e costruttiva perché indica spesso un cambiamento fortuito, può indicare nuove possibilità che si aprono, delle sorprese, ottenere una ricompensa, una vittoria, anche una fase di speranza e nuova energia che entra nella nostra vita, soprattutto in quelle situazioni più difficili e complesse che magari stiamo vivendo. E direi che è una settimana molto molto interessante, oltre che essere positiva anche sotto il punto di vista secondo me delle questioni pratiche, del lavoro e delle finanze, perché abbiamo i pesci che è una carta di indipendenza, di abbondanza, ma anche di movimento. Può esserci un viaggio, può esserci uno spostamento comunque molto positivo che ci può anche rendere felici e arricchire nelle nostre esperienze, dei progressi e dei miglioramenti, quindi di sicuro c'è l'arrivo di qualcosa di bello. I segni zodiacali da attenzionare nella vostra settimana sono principalmente quelli di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, troviamo anche quelli di acqua, Cancro, Scorpione e Pesci. E adesso procediamo con l'ambito amore e relazioni. In questo ambito, oltre a vedere coppia single, alcune cose possono fare riferimento anche alle amicizie e alla famiglia, quindi consiglio di ascoltare per valutare anche quello che state vivendo. Troviamo l'aconito un po' difficile da digerire questo aconito, però potrebbe essere una fase passeggera, un momento passeggero di litigio, di discussione, di tensione. Se ci sono delle ferite, delle situazioni pregresse che magari vi mettono giù di morale o vi fanno sentire in una fase di dubbio e di incertezza, forse questo potrebbe essere il momento per andare a ribaltare totalmente la situazione e lo vediamo anche dalla presenza del girasole e infatti porta chiarezza, porta buona comunicazione, anche degli eventi molto positivi, molto costruttivi e troviamo a consolidare questa fase positiva anche il croco che ci dà qualche informazione in più. Quindi nelle situazioni più difficili c'è riappacificazione, c'è relazione comunque rassicurante o anche senso di protezione, di cura, di comprensione, si può trovare complicità, intimità. Quindi vediamo che è solo una piccola fase iniziale abbastanza passeggera. Questo vale un po' per tutto, anche nelle relazioni di amicizia e famiglia.
E invece per i single che cosa vogliono dirvi? Magari questa fase iniziale può riguardare un po' di tristezza, un po' di tensione. Se state frequentando qualcuno è una fase passeggera, probabilmente ci sono degli sviluppi, positivi e dove, questa relazione, anche se in fase iniziale, può procedere a gonfie vele. Positivo è anche per chi non ha nessuno, perché si lasciano andare alcune cose, del passato, oppure proprio all'inizio settimana, dove magari ci può essere anche una delusione, un po' di tristezza, però viene chiusa, messa da parte e poi troviamo il girasole e il croco che possono portare delle novità interessanti, come socializzazione, nuove conoscenze e quindi possibili nuovi inizi. E adesso andiamo a vedere la parte più pratica, materiale del lavoro e delle finanze. Vediamo cosa vogliono dirvi. Come prima indicazione troviamo la carta riunione, oltre a far riferimento agli incontri, alle collaborazioni, al discutere insieme di idee comuni, oppure anche cercare nuove strategie, magari ascoltare dei consigli pratici, può riguardare in senso lato un po' per tutti, anche un cambiamento che può essere importante, cambio casa, cambio lavoro, cambio idee, quindi per un nuovo inizio positivo o soluzione ad alcuni problemi. Ovviamente ricordo sempre che è una stesa generica, io do le varie indicazioni, magari voi potete sicuramente assimilarle alla vostra specifica vita. Dico varie situazioni anche problematiche, dipende perché la carta malinconia semplicemente può riferirsi ad esempio a un po' di stanchezza, quando c'è un po' di pigrizia o stanchezza psicofisica e allora può farvi sentire un po' rallentati. Malinconia anche riguardo alcune cose che magari o si muovono troppo in fretta, fate fatica a starci dietro, oppure ci sono altre difficoltà, come abbiamo visto sin dall'inizio, è vero, le cose si muoveranno abbastanza in fretta e ecco perché bisogna farsi trovare pronti, non bisogna lasciarsi coinvolgere e trascinare da queste dinamiche. Questa in realtà può avere una doppia valenza, quindi ci consiglia, di, essere prudenti, di non aver fretta, di non lasciarci appunto trascinare dalla confusione, magari se c'è qualcosa di positivo che possiamo cogliere, tipo delle notizie interessanti, se invece ci arrivano delle cose che non sono assolutamente buone, allora abbiamo la possibilità di scartarle, di metterle subito da parte e concentrarci solo quelle che ci fanno crescere, migliorare e dare degli sviluppi positivi in qualsiasi situazione ci troviamo. C'è anche una fase di accrescimento, ma questo lo dico soprattutto per chi già è in moto su alcune cose, quindi nuovi sviluppi positivi e anche per chi è alla ricerca di lavoro. Effettivamente possono esserci degli incontri, dei colloqui, delle novità interessanti, però anche qui di valutare. C'è qualcosa che può essere colto subito, immediatamente, però di fare attenzione alle proposte e a quello che vi verrà detto. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!